Preghiera di liberazione. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Ici, c'est l'église armée de prière et de délivrance en Jésus-Christ. Shalom, shalom, popolo di Dio. Qui è la Chiesa, esercito di preghiera e di liberazione in Gesù Cristo. Je suis le serviteur Moïse, baptisé par le Seigneur. Sono il servente Mose, battezzato dal Signore. Je voulais rendre mon témoignage dans le monde de la sorcellerie et de la sirène des eaux. Voglio rendere la mia testimonianza nel mondo delle sirene e della stregoneria. Avant, j'ai travaillé avec la sirène des eaux inconsciemment, mais je savais un peu ce qu'il faisait. Nel mio passato ho lavorato con la sirena in modo inconscio, ma mi veniva di avere coscienza, diciamo, di ricordarmi di certe cose che facevo. Moi, quand j'ai commencé à travailler avec la sirène des eaux, d'abord, personne ne m'a initié. Quando ho cominciato a lavorare con la sirena delle acque, prima di tutto posso dire che nessuno mi ha iniziato. C'est moi-même je me suis initié à la sirène des eaux par le film appelé Barbie. Ho fatto la mia iniziazione tramite il film chiamato Barbie, sono cartoni animati. J'aimais beaucoup regarder ce film-là. Tous les programmes, je devais suivre avant de dormir. Mi piaceva tanto guardare quel filmato, quel cartone animato, lo guardavo tutte le sere prima di andare a letto. Et c'est comme ça, quand je suivais au fur et à mesure, je disais que je voulais être comme Barbie. Mano a mano che guardavo quei filmati, i cartoni animati, avevo il desiderio di diventare come Barbie. Et quand j'ai dit ça, automatiquement, quand je dors dans mes songes, je la vois venir vers moi. Quando dichiaravo ciò, automaticamente nei miei sogni vedevo la manifestazione della Barbie nei miei sogni. Et quand elle vient, d'abord, le premier jour qu'elle est venue, elle s'est présentée à moi comme une femme que j'aimais. Il primo giorno che mi ha visitato nei miei sogni si è presentata come una donna che mi piaceva. Et quand je l'ai vue, je l'ai appelée et je l'ai draguée. Quando l'ho vista, l'ho chiamata, l'ho corteggiata. Et quand je l'ai draguée, elle m'a dit que je devais aller voir ses parents. Mais je ne savais pas d'abord que c'était Barbie en fait. Quando l'ho vista, si era presentata sotto forma di una donna, l'ho corteggiata, ha accettato i miei avanzi e mi ha detto di andare a vedere i suoi genitori. Ma non sapevo che fosse Barbie, cioè che vedevo nei cartoni animati. Pensavo che fosse una donna normale, una persona normalissima. Et quand nous sommes partis, quand on devait partir chez eux à la maison, on a marché et on s'est retrouvé au bord de la mer. Pendant ce temps, je ne connaissais pas la mer, je n'avais jamais vu la mer. Et on s'est trouvé au bord. Quando ci accamminavamo per andare dai suoi genitori, ci siamo ritrovati in spiaggia, praticamente in bordo al mare. Ma prima di questo io non ero mai andato al mare, non avevo mai visto, diciamo, una spiaggia. Et quand on s'est trouvé au bord de la mer, elle m'a dit que son village se trouvait sous l'eau. Quando siamo arrivati in spiaggia, mi ha detto che il suo villaggio, dove abita i suoi genitori, era sotto le acque. Et je lui ai dit que si c'est là-bas que moi je ne peux pas partir parce que je suis un homme, je ne peux pas respirer en bas de l'eau. Gli ho detto, se i tuoi genitori abitano sotto l'acqua, dobbiamo andarci. Io sono un uomo, non so nuotare, non potrò resistere a stare a lungo sotto l'acqua, quindi non posso andarci. Et elle m'a dit, ne t'inquiète pas parce que depuis longtemps, tu pouvais respirer sous l'eau, mais tu ne savais pas. E mi ha detto, non ti preoccupare, già da molto tempo tu avevi le capacità e hai avuto le capacità di poter stare sotto l'acqua per parecchio tempo, ma non avevi coscienza di queste capacità. Et elle m'a dit d'essayer pour voir. Et j'ai plongé dans l'eau. E mi ha detto di provare, l'ho seguita, mi sono tuffato dentro l'acqua. Et quand j'ai plongé dans l'eau, j'ai vu que je pouvais respirer et en même temps, elle aussi, elle a plongé dans l'eau.
Quando mi sono tuffato nel mare, mi sono accorto che potevo respirare tranquillamente. Dopodiché anche lei si è tuffata nell'acqua. Et c'est comme cela qu'on est parti jusqu'à dans le monde des eaux. E così lei mi ha guidata sotto l'acqua e siamo andati nel mondo sotto acqua. Et quand on est arrivé là-bas, elle m'a présenté à ses parents que j'ai décidé de l'épouser comme femme. Quando siamo arrivati a casa dei suoi genitori, mi ha presentato ai suoi dichiarando che ho deciso di sposarla. Et ses parents, quand ils m'ont vu, ils m'ont dit qu'ils ont accepté, mais je ne dois pas sortir avec la fille avant le mariage. Quando i suoi genitori hanno ricevuto l'informazione, hanno dato il loro consenso e mi hanno detto che non possiamo andarci insieme, non possiamo andare a letto prima della cerimonia del matrimonio. Et c'est comme ça, quand je devais me retourner, ils m'ont dit de prendre jeûne sec 9 jours. Prima di uscire dalle acque, di andare via dai suoi genitori, mi hanno detto che dovevo fare un periodo di digiuno a secco di 9 giorni. Et quand je suis venu, encore le lendemain, je me suis retrouvé dans mon songe comme si j'étais en jeûne le 8e jour. Et jusqu'à les 9 jours sont arrivés devant moi. Et j'ai coupé le jeûne dans le songe. Tutto ciò che sto dicendo è successo durante il mio sogno. Da quello che mi hanno chiesto, il giorno seguente sono andato a letto e ho fatto il sogno come se fossi all'8° giorno del digiuno e nel sogno avevo completato il digiuno fino al 9° giorno. Et quand j'ai coupé le jeûne, je me suis retourné. Elle s'est aussi retrouvée avec moi encore, même jour. Et on s'est retourné dans le monde des eaux. On est parti et on a parlé de la dot. On a fait la dot. E in quella notte, durante il mio sogno, sempre durante il sogno, siamo andati, dopo aver chiuso diciamo, il periodo di digiuno, lei ed io siamo tornati dai suoi genitori sotto le acque e lì siamo andati per poter diciamo, fare le dotti, diciamo, incontrare i genitori per ufficializzare il nostro fidanzamento. Et au niveau de la dot, je n'ai pas vu mes parents ce jour-là. Mais dernier jour où on devait faire le mariage, c'est là que j'ai initié mes parents. Durante il fidanzamento, la cerimonia di fidanzamento, i miei genitori non c'erano, ma quando è arrivata la cerimonia, il giorno della cerimonia del matrimonio, io prima di quel periodo ho iniziato, i miei genitori, anche loro sono entrati nel mondo della stregoneria, l'ho fatto io. Et quand le jour du mariage, on s'est retrouvés tous au bord de l'eau. Et mes parents m'ont dit que nous ne pouvons pas respirer sous l'eau, que pourquoi on va faire le mariage sous l'eau. Et je leur ai dit que quand vous êtes avec moi, vous pouvez respirer sous l'eau. Et c'est comme cela, les mêmes choses que la sirène m'avait dit le premier jour. Je leur ai dit et ils ont obéi. Nous tous, on a plongé dans l'eau et on est parti dans le monde des eaux. Il giorno del nostro matrimonio, la mia fidanzata, io e i miei genitori ci siamo ritrovati tutti in spiaggia e mi hanno detto non sono in grado di nuotare respirando sotto l'acqua. Gli ho detto, come la sirena mi aveva detto la volta prima, gli ho detto quando siete con me potete respirare sotto le acque. Hanno avuto fiducia in me e si sono tuffati e tutti quanti siamo entrati nell'acqua e siamo andati a destinazione della casa della mia fidanzata sotto le acque. Et quand on est arrivé sous l'eau, on a célébré le mariage. Quand on a fini de célébrer, et mes parents ont mangé la nourriture
dont ils avaient préparé dans le monde des eaux. C'est ça qui les a initiés à la sirène des eaux. Quando siamo andati, i nostri genitori erano con me e poi il cibo che avevano fatto durante la cerimonia, abbiamo mangiato tutto e in quel giorno lì che i miei genitori sono stati iniziati anche, diciamo, nelle pratiche delle sirene. Et après avoir fini de célébrer le mariage, nous sommes revenus sur la terre. Et toutes les nuits maintenant, quand je dormais, c'était comme si la sirène me donnait une mission de faire. Dopo aver fatto contratto il matrimonio, siamo usciti e da quel momento ogni sera la sirena, che era diventata la mia moglie nel mondo delle acque, mi dava una missione da compiere. Et voici la mission que la sirène me donnait. Parce que souvent, les nuits, à partir de 23 heures, parce que je ne dormais pas vite, à l'âge de 13 ans, j'étais encore au village et un jour, je suis parti au champ avec la femme de mon oncle. Et ce jour-là, elle était là, urinée quelque part. Et j'entendais dans mon esprit que tu vois, elle est nue, va, faut sortir avec elle. Et je voulais partir et j'ai dit non, que c'est maman. Je me suis maintenu et je me suis arrêté. Come prima azione, aveva 13 anni, dopo essere stato iniziato dalla sirena, è andato nei campi con la moglie dello zio, la sua zia, e mentre stavano lavorando, quella persona si è appartata per andare in bagno, per urinare, e lì gli è venuto nella mente che lei adesso è in una posizione in cui tu puoi andare a fare l'amore con lei. E poi gli è venuta in mente un'altra idea dicendo no, un altro pensiero che gli ha detto no, è la tua zia, non lo puoi fare. Et ça fait que partout où je passais, j'aimais chercher femme. Je draguais toutes les filles. Arrivé même maintenant, je cherchais maintenant les filles qui n'ont pas même âge avec moi, qui sont âgées que moi. Dans ma classe, en classe de 3e, j'avais 2 copines là-bas. Et dans les coins, voilà, c'était plusieurs. Dopo essere stato iniziato dalla sirena, aveva preso il gusto di andare con le donne più avanti con l'età, confronto a lui. Aveva più persone, più donne con cui usciva, aveva delle relazioni sessuali. Anche in classe aveva relazioni sessuali con più persone, quindi era praticamente diventato, diciamo, uno che faceva relazioni con persone per poter, diciamo, catturarli nel regno delle sirene. Et quand elle m'utilisait, quand moi-même je drague une fille, elle n'accepte pas. Mais je suis là, je ne les drague pas et ils viennent sur moi. Quando collaboravo con la sirena, un giorno in cui decidevo di andare a corteggiare una ragazza per conto mio, perché quella mi piaceva, quando ci andavo non andava bene, quella mi rigettava. Ma quando non ero disposto, non era la mia volontà, la sirena entrava in me e senza nemmeno andare a chiedere di uscire con loro, le donne venivano da me e si proponevano e così uscivamo per fare l'amore. Et si j'aime une fille, je ne suis pas obligé de lui dire que je t'aime. Il y avait une manière de faire dans mes yeux. Moi, je savais ça. Et quand je te regarde, automatiquement, c'était comme si j'étais déjà marié. Dans 2 minutes, le taxi est dans 2 minutes. Quando avevo desiderio di una ragazza, una donna, non avevo bisogno di fare dichiarazioni. Mi bastava guardarla negli occhi e poi automaticamente c'era la seduzione, un'azione di seduzione spirituale che la conduceva a accettare le mie proposte e così andavamo a letto senza fare nessuno sforzo da parte mia. Même ma cousine,
Elle me connaissait pas, mais moi je la connaissais. Quand ma carte scolaire était tombée et elle a soulevé, elle m'a appelé automatiquement, je lui ai dit de donner ma carte, elle était tombée fin de moi en même temps. Et elle a refusé de me donner. Et c'est comme ça que j'étais avec elle jusqu'à aujourd'hui. Et quand je suis venu à la mairie de prière, maintenant quand il m'appelle et je lui dis que non, tu es ma cousine, elle s'énerve parce que je l'avais déjà draguée et j'étais avec elle depuis le monde spirituel, je l'avais attachée. Donc elle ne pouvait pas me quitter. Anche la mia cugina, che così casualmente ci siamo incontrati, in quel giorno la mia carta d'identità scolastica è caduta, lei si è abbassata per raccoglierla e così i nostri sguardi incontrandosi, lei automaticamente ha accettato, diciamo, di diventare la mia amica, quindi come abbiamo cominciato a avere relazioni sessuali, fino a quando sono entrato a fare la liberazione in APD. Continuavamo ancora, diciamo, a avere relazioni sessuali perché l'avevo legata nel mondo delle sirene, spiritualmente. Et quand j'étais là, souvent quand je tourne jusqu'au le jour où j'arrive au village, la sirène me poussait à coucher avec ma cousine, la fille du petit frère de maman. La sirena era così tanta attiva nella mia vita che quando rientravo e tornavo nel villaggio, automaticamente avevo relazioni sessuali con la mia cugina. Et, et la fille, chaque jour, quand j'essayais, je n'arrivais pas parce que la grâce de Dieu était sur ma vie. Parce que c'est ce jour-là que si je faisais ça, que j'allais mourir. Mais chaque jour, quand je m'en vais vers la fille, j'essaie de la violer. Mais elle trouve toujours des mots à me dire que soit si tu fais, je vais dire à maman, ou bien je vais crier et je la laisse chaque jour. E a un certo punto, quando ho avuto la chiamata del Signore sulla mia vita, ero ancora tentato di uscire con lei, di andare a letto con lei, ma in quel momento, da quel momento in poi, lei rifiutava o mi minacciava di sgridare per amare i familiari. Et c'était arrivé un temps, si je drague une fille, la sirène des eaux se présentait à moi dans les songes et elle venait se battre avec moi parce que j'ai cherché femme. Elle vient me dire que c'est fesses tu veux, c'est sexe, ou bien c'est le sein, que voici, elle me présente pour elle, que voici tout ça tu as laissé, tu fais quoi là-bas? Elle me frappait dans les songes. E in quel tempo, quando mi capitava di avere relazioni sessuali con altre donne che avevo scelto per conto mio, avevo nei miei sogni da rendere conto con la sirena che si arrabbiava con me e a volte mi prendeva a colpi perché era arrabbiata, era gelosa, manifestava la gelosia. Jusqu'à ce que je vienne à la main de prière et j'ai reçu ma délivrance. Et maintenant, quand je dors, je ne les vois plus. Sono stato tormentato dalla sirena fin quando ho deciso di venire all'esercito di preghiera di liberazione in Gesù Cristo, dove ho ottenuto la mia liberazione totale. Da quel momento in poi sono stato staccato, totalmente liberato, sconnesso dalla sirena e non la vedo più nei miei sogni. Donc, je voulais dire à quelqu'un ce soir que la sirène des eaux a plusieurs manières d'initier, soit par les babilles, il y a plusieurs choses. Mais c'est ce que le Seigneur m'a inspiré aujourd'hui de dire. Que le Seigneur soit béni. Fondamentalmente l'oggetto del mio racconto era di spiegare i vari modi l'iniziazione della sirena alla stregoneria, al mondo della sirena. Nel mio caso è stato sufficiente guardare cartoni animati della Barbie tramite i quali sono stato iniziato. Quindi c'è da stare attento per modalità di iniziazione. State attenti anche con un semplice cartone animato. Potete essere iniziati, i vostri figli possono essere iniziati nella stregoneria, nelle azioni della sirena. Quindi state attenti, state molto lontano di tutto ciò che
può essere presentato alla televisione. Sono azioni, sono presentazioni, sono filmati tramite i quali i vostri figli o voi stessi potete essere iniziati alla stregoneria o nella vita nel mondo delle sirene. E quanto volevo comunicare a voi, il Signore vi benedica.